5, 4, 3, 2, 1, andiamo 80, destra 5, sinistra 5 meno lunga, per destra 5 meno 30. Alla Zebra, a destra 4 meno meno, scende 30, sconnessi, destra 4 meno meno, per l'altra Zebra, sinistra 2, gira, scende 30 in destra, sinistra 5 meno, per il cartello, destra 5 meno meno, per attenzione, Shigani, tra destra. Per, sinistra 5, 50, a fine ponte, ritardo e sacrifica, sinistra 4 meno meno, lunga, tieni, sale. Per, sinistra 3 meno, subito, ritardo, destra 2, lunga, gira, tieni, sale. Per, sinistra 3 meno meno, tieni. Per, ritardo, sinistra 3 meno, subito, a rail, ritardo, sinistra 2, lunga, tieni, sacrifica. In, destra 2, sale, apri, vai. Per, sinistra 5, 30. Al cartello, sinistra 4 meno meno. In, destra 5, in attenzione, destra 2, gira, tieni, sale, chiude. Per, destra 4 meno, è al segno, ritardo, sinistra 2, lunga, lunga, gira, tieni, sale. Per, in, destra 5, 30. Per, cartello, sinistra 5, in a rail, molta attenzione, ritardo a destra, 2, chiude. In, sacrifica, sinistra 3 meno meno, subito, destra 2, lunga, gira, tieni, 50, a sinistra, pieno, finale, inversione. Alpieri, sinistra 4 meno, lunga, tieni, sconnessa, stai stretto. In, destra 4 meno, 30. Sinistra 5 meno, 80. Ai cartelli, sacrifica, destra 3 meno meno, tieni. In, sinistra 3 meno meno, 30. Inversione destra. Meglio di 1. Sinistra 3, in sinistra 5, 50. Ai cartelli, ritardo, destra 4 meno, lunga, tieni, 150. A sinistra, giù tuttora. Molta attenzione, al dossetto, in sinistra 4 meno, tieni, 50, dritti, stai a sinistra. Per, destra 5. Per, sinistra 4 meno, tieni, 50. Attenzione, chicane, tra destra quadrupla, 80. Ritarda, ritardo, destra 5, in sinistra 4 meno, in sinistra 5, 50. Sinistra 5, subito, destra 4 meno, 30. Ritarda, sinistra 4 meno, tieni, in destra 5, 100, stai a sinistra. Al muro, destra 5. Per, molta attenzione, sconnesso, sinistra 4 meno meno, in sacrifica, destra 4 meno meno, lunga, sbalza, occhio. 100, stai a destra. Ritarda, sinistra 4 meno meno, per, destra 3 meno meno, tra italiani, sacrifica sporca, occhio. In sinistra 4 meno, lunga, tieni, in destra 4 meno, in attenzione, sta 4 meno meno, lunga, lunga, tieni, stai largo, sacrifica, cartella, attenzione, chicane, tra sinistra, quadrupla, 50. Ritarda, inversione sinistra, lo vedo, concentrato. Meglio di 1, ritarda, destra 3 meno, in sinistra 4 meno meno, meglio di 1 a Carlo, 30 in destra, sinistra 4 meno meno, tieni, sacrifica, subito, attenzione, sconnesso, destra 3 meno meno, lunga, tieni, subito, sinistra 2, chiude, gira, scende. In destra 3 meno meno, subito, destra 2, chiude, ricordati il pezzo qua, per, destra 5. In sinistra 5, per sinistra 4 meno meno, diventa 3 meno meno, tieni, subito, attenzione, sinistra 3 meno meno, chiude, sacrifica, per, ritarda, destra 2, chiude, 50 in destra, ritarda molto, sinistra 2, lunga, gira, tieni, chiude. Mi dà bene ora, per, ritarda, destra 2, gira, tieni, chiude. Per, sacrifica, sinistra 3 meno meno, lunga, lunga, tieni, chiude anche questa. Per, sinistra 3 meno meno, sacrifica, subito, attenzione, destra 2, 2 tempi, chiude al secondo. Per, sinistra 4 meno, in, destra 4 meno, per, ritarda, molto, sacrifica, sinistra 3 meno meno, lunga, tieni, chiude. In, destra 4 meno meno, lunga, lunga, sacrifica, tieni, per, attenzione, ritarda, sinistra 2, chiude, tieni. In, destra 4 meno, in, ritarda, sinistra 3 meno meno, tieni, 30, all'arredo, ritarda, destra 2, 2 tempi, chiude, 50, stai a destra. Attenzione, ritarda, sacrifica, sinistra 2, chiude, tieni. Subito, destra 2, in, destra 2, chiude, per, ritarda, sinistra 2, lunga, tieni, sacrifica. In, destra 3 meno meno, chiude, in, ritarda, sinistra 2, lunga, lunga, gira, chiude. In, ritarda, destra 2, lei ha sporca, occhio. Per, ritarda, sinistra 3 meno meno, lunga, lunga, tieni, 50, ritarda, sinistra 3 meno meno, sacrifica. In, destra 4 meno, 30. Sinistra 3 meno meno, tieni, chiude. In, destra 2, lunga, tieni, apri, vai, 30, in, destra. Lei che è finita, sinistra 3 meno meno, lunga, lunga, gira, tieni, bene ora. In, destra 4. Per, destra 3 meno meno, subito, attenzione, sinistra 2, lunga, gira, chiude. In, destra 2, chiude.